Stai già bevendo fiato? Giù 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 Finchio merda Finchio merda Finchio merda la mia un piove un piove devi vedere una che vi hai dato a me da 66 centitri un piove anche quello un piove un piove un piove un piove bevi il tuo vino bastardo un piove un salto Non c'è l'angolo, non c'è l'angolo. Quanto hai mangiato della birra? No, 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 il berro è tutto affiato. Eh, metà? No, ti ho preso anche un piatto.